Con qualcuno che parli del mercato. Ma dove è bravo? Dove è mercato? No, ma anche. Io cosa parlo? Perché tu quando parli non mi capisci neanche. Stiamo facendo un lavoro per la Università di Madrid sui mercati di Palermo. E abbiamo bisogno di fare un'intervista a qualcuno che parli della storia, del lavoro. Io sono nuovo di qua, 3 mesi, tu devi parlare con una persona che ha anni che qua, come queste persone qui, anni. No, vabbè, cioè, come sento il suo, quando sento le delle sue, che ci io mi conosco bene la parola. Ma tu sei più cosa? È lui, sarà così, è grande. È stato sì, tutti l'avete fatto. Il capo, la pizzeria ancora no.